Ciao a tutti, dopo continuo con, se non mi uccidono prima, continuo con la party perché non ho fiducia nell'ALS, perché c'è ancora, quella lì era solo la punta dell'iceberg. Però oggi vorrei fare questo perché appunto io non so mai cosa succede domani. Come sapete, il padre del mio figlio mi ha denunciato per l'articolo 541, adesso non so se era 74, comunque il succo è maltrattamento che quando vai a leggere nello specifico riguarda proprio il rapporto di convivenza, questa cosa, ah sì, sottrazione di minori. Allora, la sottrazione dei minori non ci sono problemi perché eh, io non so chi li ha consigliato. Comunque è un po' difficile anche perché questa querela che lui mi ha fatto teoricamente risale agli eventi accaduti ad ottobre. Allora è un po' difficile che io sequestro un minore che fino a giugno era ancora a scuola, è difficile sequestrare un minore che comunque chiunque, penso che tutta la città ci vedi in bici, andare avanti e indietro, poi è difficile anche sequestrare un bambino quando c'era di mezzo recita, e poi no, e non ne parliamo che non sapendo che lui mi aveva querelato a giugno, io addirittura avevo lasciato lui dormire nella sua stanza, perché di solito io dicevo vai a prendere lui e poi quando io finivo da ottobre, allora succedeva così, e sì, molte volte, tantissime, infatti ho speso tantissimo di benzina, io dicevo a lui vai a prendere lui a scuola e porta da te che quando io finisco di lavorare vengo a prendere, quindi tantissime volte alle 9 di sera, 9 e mezza, io ero alla Vis, uscivo dal mio lavoro, tornavo a Trento a prendere Ottavio, perché Ottavio mi chiedeva espressamente, mamma, va bene, ma io non voglio dormire da papà. Io andavo a prendere Ottavio, lui mi lasciava lì ad aspettare in un parcheggio che non si poteva parcheggiare, quindi ho rischiato tante volte di prendere una multa. Prendevo Ottavio, tornavo alla Vis, e al mattino tornava a Trento, poi tornava alla Vis e così via, e appunto sono tutti soldi che uscivano dalla mia tasca. Io ho speso tantissimo di carburante anche perché appunto fino a febbraio io avevo la Grand Cherokee, io avevo comprato la Grand Cherokee non per portare Ottava a scuola, io avevo comprato la Grand Cherokee per andare in montagna. Era una macchina che consumava tantissimo carburanti, non era una macchina per fare questi giretti. Quindi c'è stato un periodo che effettivamente io stavo spendendo tipo 10 euro al giorno, solo con carburanti. E sì, quindi sinceramente, ripeto, vedermi querelata per questo, poi per quanto riguarda maltrattamento, da lì, guardi, sinceramente, lì io non ho parola, sia per i fatti in sé, sia perché c'è qualcosa di più subdolo in questa querela. Oltre a volere cancellare la mia vita burocratica italiana, c'è qualcosa di più subdolo. Perché facendo una querela su questo articolo, che cosa succede? Intanto lui è entrato nel codice rosso, ma non ha vergogna proprio, viu? Guardi, se deve essere processato, então parliamo, nel senso di mi processi, ma perché io sto veramente assim, minorizzando la tua immagine, mettiamo così. Eh, lui, dopo tutte le cose che ha fatto, lui è entrato nel codice rosso,
Poi, essendo entrato nel codice rosso, che cosa succede? Probabilmente già da qualche mese, da giugno, insomma, da qualche mese, lui probabilmente está recebendo della provincia e tipo 500 euro, assim, qualquer aiuto per vittima di violenza domestica per il discorso del codice rosso. E poi la cosa più schifosa di tutto è che, ripeto, secondo me, chiunque lo abbia consigliato a comportarsi così, a fare questo tipo di cosa, è veramente una mente malevola, piccola, e però comunque sia, il succo è soldi. Perché? Perché una volta che io vengo giudicata e condannata, o che è molto probabile perché giustamente si vede che è tutto pilotato, che cosa succede? Lui ha diritto a una indennizzazione dell'Stato che può arrivare anche a 10.000 euro. Quindi voi capite la bassezza, proprio la bassezza della persona. Adesso io non lo so se i suoi piani andranno a termine, perché quando ho finalmente saputo, cioè ad agosto, per caso, perché ripeto, ho saputo solo perché ho letto gli atti civili che riguardano il nostro figlio, perché se io non avessi letto gli atti civili, io non avrei saputo di questo penale. Eh, Comunque sia, io ho deciso di seguire il consiglio che mi aveva dato avvocato, questore, tutti quanti, e ho fatto la denuncia che lui non stava dando gli alimenti. Quindi nel mese di agosto, dopo che ho fatto la denuncia, il 31 luglio, magicamente ad agosto lui ha versato 300 euro, lo già avevo detto. Quando sono andata dai carabinieri, ho detto no, aspetta, perché come avevo fatto il verbale che mi avrebbe permesso di querelare lui appunto per violenza, per questo articolo che lui mi ha querelato, io avrei potuto fare a novembre, non l'ho fatto, io ho depositato solo il verbale, non l'ho fatto, giustamente perché io non avevo un minimo interesse che il padre del mio figlio perdesse il lavoro. Insomma, sai, io non vado in giro a distruggere la vita delle persone, no. Come ho sempre detto, a limiti, se è una persona proprio no, la saluto e mi allontano il massimo possibile. Però, essendoci di mezzo Ottavio, è logico che di un modo diplomatico si cerca di fare come io ho cercato di fare. Quindi io mi sono privata di fare la querela a novembre. Adesso io mi trovo quello che lui ha fatto a me, lui dice che io ho fatto a lui, eppure i carabinieri sono arrivati alla cosa. È complicato perché appunto è mia parola contro quella sua. Però allo stesso tempo si capisce che lui ha le spalle coperte e come ho detto ha tantissimo coperta, anche perché il carabiniere mi ha detto guardi che lui è un avvocato eccetera eccetera, che quando prima loro non volevano accettare perché ha detto ma perché non mi ha detto prima? Ho detto ma io non sapevo che lui mi aveva querelato. Uno. Secondo, come sempre ci sono le femmine, né? E quindi le femmine che non si sono degnate di venire a parlare con me, erano solo lì ad ascoltare dietro il muro con la faccia ma questa, ma questa, ma questa. Io ho sentito una di loro che ha detto così, sì, adesso sì, prima no. Cara, allora, adesso sì, prima no, per un motivo che io ho sempre spiegato, perché io ho messo in primo posto il benessere del mio figlio, ok? Quindi non mi venga a dire che è un bene per un bambino avere un padre in carcere, un padre o una mamma che sia in carcere, ok? Io, io faccio calcoli, ok? Facendo calcoli,
io sì, vedevo una certa pericolosità nel suo comportamento, però avevo anche calcolato che in contesti di contenimento, cioè con tanti occhi addosso, lui sapeva comportarsi bene. Quindi, infatti, ho sempre gestito il tempo di Ottavio di modo che Ottavio stessi sempre il massimo possibile coinvolto in attività dove c'era anche il suo padre, così nutriva, riusciva a stare insieme tutte e due, però in un ambiente, anche se le altre persone non sapevano, protetto, perché il suo papà non si permetterebbe mai di fare male a lui davanti alle persone. Lui non fa le cose sbagliate agli occhi visti. Lui è stato educato a fare le cose di nascosto, indietro alla porta, indietro alle mura di casa, ok? E dopo fare finta di niente o fare finta di essere molto equilibrato quando equilibrato non lo è. Quindi è per questo, e proprio perché comunque in fondo io sapevo con che cosa dovevo confrontarmi, con voi, con la vostra mentalità. Quindi, comunque sia, quando finalmente loro hanno detto ok, facciamo, guarda caso si spengono tutte le luci, il computer si spegne tutto, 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 pure l'acquario che c'era nella cosa. E quindi, insieme a tante altre coincidenze, io veramente, come ho già detto, mi auguro che mi lasci comunque in pace per il principio del video che ho detto ieri. Per me potete continuare con la vostra mafiosità ovunque, non mi interessa solo che mi lasciate in pace. Non venga a dire che a te interessa del tuo figlio, perché se a te interessasse del tuo figlio in passato, eri con lui a casa a divertirsi, perché pure la polemica del divano, questo qua ha messo, la polemica del divano era per evitare quello che alla fine è successo, che voi eravate a casa, tu, il tuo figlio, se tu non fossi diventato un